Se corre un angelo, se corre un angelo, basta c'è vero, c'è vero Scusate, dovrebbe, verrebbe benissimo se fai, tu magari ci riesci, guarda loro con la bandiera dietro l'idefficienza, guarda che bello One c'è vero Chi ci riesco? Chi ci riesco? Ricco di questo Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.